eccoci qui avete mai fatto una cosa a tre? non tommi io non sto giocando questo è sperma di tonno? allora io se fossi una tonna mi farei un merluzzo piuttosto hanno twerkato i nostri pubblici hai seguito il twerk? hai seguito il twerk? no amore mi è crollato proprio un bacio vivo ma che meraviglia io non riesco a succhiarlo è solo pratica amica non ci crede nessuno sempre caro mifo? questa è il motolle? e questa si è bella? San Valentino si sa che è la festa dei fiorai ho chiamato un amico che non mi ha portato un mazzo di rose ma mi ha fatto il mazzo a toro a toro a toro a toro a toro